Per cambiare un po', abbiamo scelto dal calendario musicale Shimomura Yoko. Nasce oggi, nel 1967, compositrice e pianista giapponese, nota soprattutto per i suoi contributi nel settore dei videogiochi. Una finestra sul mondo, il mensile. E allora eccoci qua con, come dicevo poco fa, il direttore di Tempi.it, Emanuele Boffi, che come tutti i giovedì a quest'ora saluto e ringrazio. Buongiorno Emanuele. Buongiorno a te, buongiorno a tutti. Intanto abbiamo due appuntamenti di calendario non musicale, ma anche per quanto riguarda voi di Tempi, no? Questa sera in quel di Karate Brianza e poi sabato a Milano. Ce ne vuoi parlare? Sono due cose completamente diverse, però entrambe possono essere interessanti per chi ci ascolta. Sì, allora questa sera a Karate Brianza alle 9 facciamo un incontro, la presentazione del libro di Adriano Galliani, ovviamente la presentazione del suo libro, un libro di aneddoti, parla della sua esperienza al Milan e poi al Monza, però sarà anche l'occasione per parlare un po', diciamo, della sua candidatura al Senato. Sapete che tra poco si vota, se non lo sapete fino a un certo punto, perché lo sanno in pochi. Non lo dicono, se ne parla poco, però si vota perché c'è da decidere chi andrà sul seggio che fu di Silvio Berlusconi, e quindi ci sono diversi candidati. I due più importanti sono Galliani per il centrodestra e Cappato per il centrosinistra. E allora niente, noi questa sera, siccome siamo un giornale che è abituato, diciamo, a dire chiaramente quali sono le sue preferenze anche in campo politico, presentiamo questo libro con lui. Mentre invece sabato per sostenere mattina, Cappato, naturalmente. Certo, come si immagina facilmente, no? No, tra l'altro tu oggi fai un pezzo bello chiaro a proposito di non ciurlare nel manico, no? E dici qui siamo a scegliere tra il campo e il camposanto. Sì, ma tra l'altro domani ne faccio un altro, perché mi fa un po' ridere che Cappato va in giro a lamentarsi che tutti lo guardano come l'angelo della morte, no? Che parlano di lui come quello che parla sempre di morte. Mi stupisce che Cappato si stupisca. L'alfiere dell'eutanasia. Cos'altro ha fatto nella vita se non promuovere l'eutanasia, e quindi è chiaro che la gente lo identifichi con quello, ma tra l'altro ha fatto anche tutta la campagna elettorale. Io sono brianzolo, so che lui è andato in giro per molte piazze dei paesi anche intorno, diciamo, a dove abito io, e parlava di quello, parlava di diritti, parlava di eutanasia, parlava di fine vita, parlava di roba da toccar ferro. Cioè sono quelli i suoi temi, no? E quindi, tra l'altro, appunto, come già avevamo raccontato anche tempo fa, sempre su Tempi, la sua candidatura non è che è stata molto digerita dal PD locale, perché il PD locale voleva un rappresentante del territorio, la Schlein non si decideva, diciamo così, a indicarlo, lui si è proposto e alla fine la Schlein ha deciso di convogliare tutti i voti su di lui. Ma voi immaginate un brianzolo anche del PD che oggi si trova a dover sostenere Cappato, cioè uno che non parla della Brianza, non parla del territorio, non andrà in però lui ha giocato a basket lì, ha giocato a basket lì, ha fatto una scuola, mi pare, no? Una roba del genere. Sì, ma poi soprattutto non è uno che ha in mente il territorio in cui vive. Cioè, peraltro mi sembra che fior di esponenti del PD locale abbiano manifestato il loro malumore, no? Sì, hanno anche pubblicamente. Una lettera pubblica. Hanno scritto una lettera pubblica in cui si dicevano molto delusi. Io ne ho intervistati 2 o 3 su Tempi, cercando un po', diciamo così, di stanarli. È chiaro che poi diciamo nei corridoi dicono una cosa e poi pubblicamente devono comunque sostenere Cappato. Io non so se poi dopo veramente faranno una campagna, cioè non so se poi dopo andranno veramente alle urne a scrivere il suo nome, a sostenere il suo nome. Il vero nemico, diciamo così, di Adriano Galliani è l'astensione, nel senso che appunto, siccome nessuno sa che si vota, il problema è che pochi andranno a votare. C'è anche Cateno De Luca, segnalo per la cronaca. C'è anche Cateno De Luca. Sì, è vero. De minimis non curat praetor, però c'è anche lui. Sì, è vero. C'è anche
Vabbè, niente. Comunque, a proposito dicevamo, di fenomeni, apro una parentesi. Ma te è normale che uno come Corona, Fabrizio inteso, viene pagato più di 30.000 euro per la singola ospitata dall'ex deputata Nunzia De Girolamo in TV alla Rai? No, guarda, a me questa storia del calcio scommesse, soprattutto di questo girovagare per il talk show di Corona, mi fa proprio schifo. Fa proprio schifo perché è proprio il classico modo di fare informazione che a me fa arrabbiare, quindi in questo caso addirittura mista a gossip con notizie dette a metà, ma io forse ho saputo, gente additata e indicata senza prove, eccetera. È proprio uno schifo. Che poi addirittura 30 e passa mila euro. Pagato, ecco. Vabbè, dice già tutto, anche se lo facesse gratis. Noi li vediamo in un anno probabilmente, no? Questo qui se li becca in una serata, comunque è pubblici, ha pagato la Rai. Ma questo è il grande problema secondo me dell'informazione di oggi, cioè che non si preoccupa di cercare di chiarire le cose, che dovrebbe essere il suo compito, ma semplicemente di fare pettegoletto e di suscitare indignazione. Emanuele, torniamo a Karate Brianza stasera. Tra l'altro a me Galliani io non lo conosco, ma mi pare anche uno simpatico, detto per inciso, no? Comunque, al di là della simpatia o antipatia, a me sembra simpatico. Dov'è che vi trovate stasera a Karate Brianza con Galliani? Allora, ci troviamo dentro, l'incontro è fatto dentro una scuola che si chiama Impresa, è in via Vergani, il numero adesso sinceramente non me lo ricordo, 12 mi pare, e lì alle 9, ecco. Mentre invece parlavo di un appuntamento, Vergani 14, se non sbaglio, stavo googlando mentre tu parlavi. Bravissimo, grazie. Via Vergani 14, Karate Brianza. Mentre un altro appuntamento importante sabato mattina a Milano, al Teatro Rosetum, me lo confermi, no? Ne abbiamo parlato poco fa con il vicepresidente della Commissione Esteri della Camera, il leghista Formentini, che tra l'altro è stato uno di quelli che alla questione hanno dedicato attenzione costante, ma non ne sta parlando praticamente nessuno della tragica sorte a cui un'altra volta nella storia, e oggi sta accadendo in questi giorni ed è accaduto in queste settimane, viene sottoposto il popolo armeno, no? Sì, esatto, cioè la questione dell'Artsakh, io e te ne abbiamo parlato tante volte, sabato ci ritroviamo a parlarne invece a Milano al Teatro Rosetum, sabato mattina alle 10:30, e oltre agli interventi di Rodolfo Casadei, che è un giornalista di tempi che conosce bene la situazione, è stato in Artsakh anche tanti anni fa, ci sarà Renato Farina, altro giornalista che conosce bene, diciamo, tutte le vicende anche storiche di questo popolo, e Massimiliano Salini, che è un europarlamentare Forza Italia, che anche lui si è speso soprattutto negli ultimi tempi per segnalare, diciamo, che c'era questo piccolo problemino di questo popolo che veniva massacrato nel silenzio di tutti. E poi ci saranno 2 testimonianze video, una di Antonio Aslan, che voi tutti conoscete bene, e un'altra di questi profughi che noi abbiamo intervistato, un video di 20 minuti dove ognuno di loro racconta, diciamo, cosa è successo negli ultimi 10 mesi da quando hanno chiuso il corridoio per cui erano rimasti a pane d'acqua, forse neanche quelle, e poi il giorno dell'attacco per cui sono dovuti scappare. 10:30 al Teatro Rosetum a Milano. Direi che è un appuntamento da non perdere, perché veramente il silenzio, diciamo, intorno a questa questione è veramente atroce, e anche se vogliamo un pochino allargare lo sguardo, credo che la popolazione armena sia stata tradita in primis dalla sua stessa dirigenza in Armenia, perché non mi pare che l'attuale premier raccolga il plauso dei cittadini armeni, si sia comportato in maniera limpida, tutt'altro. Mi limito a dire che non si è comportato in maniera limpida, però oltre alla dirigenza armena, e probabilmente il prossimo boccone sarà proprio un pezzo dell'Armenia, no? Non è difficile immaginare che questo accadrà, perché non ci sta badando nessuno e siamo tutti occupati da altre questioni drammatiche, pesanti, ma che, diciamo, non legittimano il fatto che si chiuda gli occhi su questa, no? Che ha anche una portata storica e simbolica enorme. Noi sappiamo che questi terroristi che vediamo all'opera si nutrono anche di simbologie, di storia, di miti. Questo dell'Armenia non è un mito,
è una realtà purtroppo, che viene però attualizzata costantemente. Noi abbiamo raccontato qui che l'esercito azero ha sulle proprie divise ancora i segni del genocidio del 1915-19, con i volti di quelli che lo perpetrarono e i motti dell'epoca che vengono costantemente tragicamente attualizzati. Cioè quella roba lì vive ancora. E forse noi questo fatichiamo a capirlo, no Emanuele? Sì, assolutamente, dici molto bene secondo me, cioè quello che noi non riusciamo a capire, essendo noi società occidentale, essendo ormai una società che ha perso non solo il riferimento al religioso, ma il riferimento anche al simbolico, questi ci sembrano semplicemente dei pazzi. Non sono dei pazzi, hanno un modo di ragionare diverso dal nostro, cioè appunto quando quello anche il terrorista che abbiamo visto muoversi a Bruxelles, cioè la rivendicazione che egli fa di uccidere nel nome di Dio, di uccidere nel nome di Allah e di essere quindi lui un martire, a noi sembra una cosa fuori dal mondo, ma dal suo punto di vista invece è la ragione del suo impegno, cioè per lui la jihad, la guerra santa è il modo per guadagnarsi il paradiso. Se noi diciamo così, non consideriamo anche questo modo di ragionare, non capiremo mai veramente chi sono questi terroristi. Per cui poi dopo ovviamente su questo argomento adesso vado veloce, ma bisognerebbe ritornare alla lezione di Ratisbona di Benedetto XVI, perché è lì il grande consiglio che Papa Benedetto diede all'Islam, cioè appunto di non separare fede e ragione, queste devono andare di pari passo. L'estremismo islamico invece le separa totalmente ed è per questo che arriva fino a questo punto. E se non ci diciamo la verità non possiamo raggiungere obiettivi seri e concreti e validi e buoni e positivi, perché il tutto parte dal raccontarsi la verità. Se continuiamo a raccontarci le balle non arriviamo da nessuna parte, anzi andiamo in tragedia, credo. Tra l'altro abbiamo detto indirizzi, ne do un altro: il centro culturale, il Teatro Rosetum, sta in via Pisanello 1 a Milano e la fermata della metropolitana 1 comodissima per raggiungerlo, la più vicina è quella di De Angeli, facilissimo da raggiungere. Per l'incontro sulla vicenda armena sabato, promosso da Tempi, alle 10:30. Via Pisanello 1, fermata De Angeli. Allora, Emanuele, ci rimane poco tempo, ma devo dire che ho trovato molto interessanti 2 articoli dalla home page di Tempi di stamattina, in particolare quello di Giancarlo Gioielli su Gaza e l'altro di Andrea Venanzoni sul fatto appunto che i poveri jihadisti bisogna capirli, sulla nostra debolezza culturale della quale stavamo parlando poco fa in relazione alla vicenda armena. Media e intellettuali devono sempre comprendere le ragioni della violenza e via dicendo, ma a forza di dire che tutto va contestualizzato, qua appunto non ci diciamo più la verità e non raccontiamo neanche più e non interpretiamo la realtà, no? Bravissimo, hai detto sinteticamente il punto centrale di entrambi gli articoli, sia quello di Gioielli che quello di Venanzoni, cioè questa idea per cui bisogna sempre giustificare la violenza nasce in realtà da un pregiudizio, da una simpatia nel rispetto dei violenti, come se uno che ha subito o vive in una situazione di disagio allora è giustificato a essere violento. Invece il primo punto è raccontare proprio la realtà, cioè quello che sta accadendo, come ad esempio il razzo appunto sull'ospedale di Gaza. Abbiamo visto tutti che cosa è successo, nelle prime ore è stata data un'interpretazione, poi pian piano si è capito cos'era successo. Quindi anche ad esempio nel racconto di Giancarlo Gioielli, siccome lui abita a Gerusalemme, è stato per tanti anni inviato RAI a Gerusalemme, lui sa benissimo che è capitato più e più volte che razzi sparati da Gaza, essendo razzi diciamo fatti abbastanza artigianalmente, non raggiungessero l'obiettivo, cioè Israele, ma ricadessero dentro la striscia, cioè dentro Gaza, e uccidessero quegli stessi palestinesi che si vorrebbe difendere. Allora, io ringrazio Emanuele Boffi, appuntamento stasera a Karate Brianza e sabato al Teatro Rosetum, via Pisanello 1 a Milano. Grazie Emanuele. Grazie a voi, buona giornata. Di risorse anche per tenere a galla l'economia ne abbiamo più che a sufficienza.
abbastanza. Il problema è riuscire a utilizzarle tempestivamente e proficuamente. Chi fa queste affermazioni su Italia Oggi è Francesco Manfredi, uno dei più lucidi economisti italiani, non a caso dirige la LUM School of Management dell'Università di Bari. Manfredi spiega la sua affermazione controcorrente ricordando che già oggi sono disponibili 85 miliardi del PNR che diventeranno 100 con la quarta rata. Sono poi in arrivo dalla UE altri 20 miliardi. Sbaglia quindi coloro che vogliono aumentare le voci di spesa pubblica che farebbero crescere il debito in Italia, che è già altissimo e rischia di diventare insostenibile con l'aumento inevitabile dei tassi di interesse che è adottato per stroncare l'inflazione. Inflazione che per la gente è il male economico assoluto, perché premia i forti e massacra i deboli. Avete ascoltato la rassegna stampa. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per